e c'è il gestonaro anche nella pedana, il quinto salto e due giovanissime nelle pedane opposte Asta e Triplo Nacca, bravo di Nacca, Nacca poi Lossio, Triplo andiamo a Triplo e all'asta Guarda, guarda lì C'è il gestonaro anche un buon salto da Bruni 4-4 da Play, tantissimo con uno sguardo da Felino Dai Capri, dai Capri Qui abbiamo l'ultimo giro intanto per Gabriele Pizzotto, per Cusparma, poi Claudio Nacca Pizzotto, Pusparma, poi Claudio Nacca vedetele, a pedane ci prende e guai, si muore la Mattia Dai Capri, dai Capri Dai Capri Bravo, bravo, bravo